Oggi finalmente una canzone allegra, non è vero, non ce la faccio, mi annoiano, mi annoiano. I don't really care for musica, yeah, but it goes like this, therefore the fear of the minor fall, the major left, the baffled king composing, hallelujah. I thought there was a secret chord, che palle, comunque, devo fare la canzone, non leggo il testo, lo rimetto a posto.